divento triste quando divento triste quando tu sei triste quando mi chiudo in me stesso vuol dire che qualcosa tu mi hai trasmesso qualcosa di negativo e di cattivo che solo tu potevi dire o fare per il gusto di farmi rattristare io sono triste e infelice quando tu mi fai essere infelice quando mi mortifichi senza pudore trasmettendomi tanto dolore mi fai rimpiangere le cose che per te tanto faccio con tanto amore senza mai chiedere un abbraccio oppure magari un braccio sulla spalla che mi rincuora e mi indica la strada per la mia dimora la strada giusta per la felicità che magari perdo tra gli ostacoli della città ecco sono triste quando tu mi fai sentire triste quando mi fai sentire solo senza ali per spiccare il volo e raggiungere la tanto ricercata città che non ha né tristezza e né avidità